Ma perché mi hai portato qui? Per farti vedere questo. Hai visto che bella? Che cos'è? Questa è la catena degli innamorati. Praticamente gli innamorati vengono qui. Chiudono il lucchetto, lanciano la chiave nel Tevere e poi non si lasciano più. Ah sì? Guarda che è per sempre. Per sempre. Per sempre. This world, this world is gone But you don't, you don't have to go You're feeling sad, you're feeling lonely And no one seems to care Your mother's gone and your father here too This pain you cannot bear But you don't have to go there. Oh. Oh. Grazie a tutti.